Buonasera Presidente De Luca, buonasera. Allora, senta, si parla molto della questione del suo terzo mandato. Lei ci rinuncierebbe? Come? No, chiedo... Ripeta per cortesire, non si è sentito bene. C'era l'immagine che andava e veniva. Spenga, riaccenda, riprovi. Ma che spenga, riaccenda? Sposti l'antenna. Ma che antenna, no? Parlavo del suo terzo mandato. Dico, lei rinuncierebbe? Come? Mamma mia, ma perché? Cos'è il... Il terzo mandato, lei rinuncierebbe? Sta dicendo a me? No, adesso non faccio Robert De Niro, la prego. Almeno ci risparmi De Niro. Ehi, dice a me. Ma non è un tema così? Ma le sa fare anche De Niro. Abbiamo... Sa fare anche De Niro. E va bene. Non era il caso. Abbiamo capito che è un argomento un po'... Vabbè, basta. Non c'è nessuno, stai dicendo a me. Va bene. E bravo, bravissimo. Ehi, stai dicendo a me. Oh, oh, oh. Cos'è? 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 Paura, eh? Ah. È un cucchiaino. Eh, ho capito, ma... Eh, cosa fa? Eh, che fa? No, vabbè, il caffè adesso, dai, su. No, vabbè. No, ma non è il caso adesso di il caffè. Lo sente questo? Sì, è il cucchiaino. È una sinfonia in fa per cucchiaino e tazzino. No, sta girando il cucchiaino. Allora, prego, non faccia la standing ovation, stia comodo, non si alzi. Ma chi si alza? Non mi sto alzando, no, no, no. Respiri. Ma cosa? Inali l'aroma. Oh, sì. Risenti i polmoni, gli endecasillabi di questo poema assoluto. Senta un caffè? Questo è un erisir di giovinezza. Io al momento ho 108 anni. Va bene. Per non parlare del sapore. Sì. Del sapore di questo caffè. Il sapore è un caffè, no? Chissà che buono. Cos'è? Che schifo. E cos'era? Ma che resta ciofeca? Mamma mia, che resta ciofeca? In cacca, se sono capitato. Ma cosa sta facendo? In cacca, se sono capitato. Un crossover tra... Se ne è la Totò. Totò e De Niro. Non si può vedere. Aiuto. Tra Totò e De Niro. Sì, sì, bravissimo. Si divertono tanto. Quanto improvviso gli autori si divertono. Eh, lo so. Eh, beh, ma guardi. Lei è autore, lei si divertono. Una sorpresa un po' per tutti. Oh, ok. Che bello. Grazie. Grazie. Grazie.